tra di voi c'è io voglio vedere le tecniche anche da distanza senza farvi del male aspettate il mio via pronti? dai via colpi leggeri colpi leggeri senza farvi del male stop saluto tra di voi saluto c'è io che vuoi? che vuoi? che vuoi? che vuoi? che vuoi? che vuoi? a Jacopo bravo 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.